Raga raga raga, raga raga raga, che skin, che skin, figa, tutto troppo bello, tutto troppo bello le nuove skin, mamma mia, questa qui è troppo bella, bomba, ma cosa mettono, raga hanno esagerato, troppe skin, vabbè questa qui è una legge bellissima, Raga vabbè, una bomba questo nuovo aggiornamento, mamma mia, mamma mia, mamma mia, cosa giungono, sono un po' di fretta perché avevo già registrato il video, ma è finita male, vabbè, Poi soprattutto questa skin, veramente figa, un po' di nuove skin speciali, ma raga hanno fatto l'aggiornamento migliore forse, perché hanno aggiunto veramente un po' di roba, ma la mia skin migliore è Italy Troll, Andiamo a farci un gameplay, ottima idea, ottima idea, ho messo skin party, così siamo tutti troll, no dai, no dai che figata, mettiamo skin party, così sembreranno tutti troll, raga farà, sarà troppo figo, Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti.